No, la finestra, la finestra Mi sa che è in montaigne, c'è uno corazzato, brizzo montaigne dalla finestra piena Ha detto uno side Mira, in bathroom, sai? Non pica, stop pica Non pica, non pica, non pica Non pica, non pica, non pica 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 A le sciale di nuovo, no Mamma mia E fu così Ray, guarda il mio drone Ancora 10 secondi Ice sta giocando col telefonino a Clash of Clans Devo provare No, c'è il mute Sì Devo baitarlo Ok Vai No, ice è crashata E che dovremmo fare? Uno in blu Morto uno Che ti plant, bro? Non hai più il disinnescatore Eh, vaffanculo allora, bro Che cazzo che sei 20 20 Rush me, rush me Buon Really nice Toasty E noi giochiamo senza il miglior fuse al mondo Perché ice è crashato Io seguo il mio amico Lui ne sa Ne sa fa chi Solo che c'ho il defuser Vabbè E' una bestia E' un grande Library is clear Lo sapevo Perché non aspetta? Sì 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 Wow C'è O doveva morire o doveva morire C'erano due le gol Ehm Underfoot's test Ah, vero? Che meno strano, sai Sì Carica speciale Alla larga Alla, c'è il Kestrel su piano Mavate il drone Hai trovato una bomba Fai il tuo termine Francesco Si è morto Sì Uno piano sempre Uno piano sempre Mi c'è tutto qui Vedi il sotto Sta arrivando raid La scala Mh Mh Puscelo, puscelo quello Sei sicuro? Puta una smoke sullo shield E adesso buscio C'è di quello che è un po' Sinistra sinistra la rotation Che trucco va a tenere? Tirare a bricciare Tieni la rotation Anche al side pure Eh Tempo a macello Quindici secondi Entra a plantare Hai trovato la bomba Coprila, coprila Mancano cinque secondi Entra all'oscuro, mi sa Ma? Dammi, dammi, dammi Ho fatto wallbang Un breach, breach Bravissimo Vedi? Bella la smoke Bravo, grazie Thank you, thank you Queste cose ancora non le so Prima ti ho chiamato Bor Bor E io in quel caso mi dissocio Sei bro Bor Bor Yo BG spawn kill Main Un ping Venite a bricciarietro C'hanno il mira qua Ragazzi sono proprio stupido Mi ha spiccato Mi è partito dalla granata E' quello si è morto Da dentro al side dentro al side Madonna E' una a uno Una a uno l'ho presa Morto Abbiamo tre d'auto Cazzo sulla testa Ma non ci sono fai Capcam Ma non ci sono fai E' proprio lui Rambo Non ti preoccupi Non ti preoccupi di quello Capcam è morto Capcam è morto Capcam è morto Capcam è morto Ma col mira che mi ha fatto one tap Con quella merda di mitragliette Del cazzo Da lontano Ne parliamo E con me non ti ha fatto tipo one tap Ho fatto Cazzo però Ma hanno fatto tutti i colpi Però aveva il silenziaturo Io non ho visto partire le fiamme C'è proprio Vi ho visto un cazzo Eeeeeee Jäger Bandit Mira Vai I caccio brother I fucking caccio brother Uno lì Uno lo mettiamo Sono un coglione Cioè si si Proprio lì dove metterlo Certo Così colpiscono il fuoco Io Allora Come ha fatto Valkyrie Che una sola cam ha messo Che va il risparmio On the bridge Cali Cali Dispositivo in capo Dispositivo in capo Sinistra da te Sinistra da te Te lo Te lo faccio vedere io Non ne ha più Lietro dietro Il back Dai dove pushi sempre tu Da dove Si si Ok Oddio Che hai fatto? Ho un tappato Ash Che faceva vertical Lol Senti Questa ti riporta C'era uno che sta facendo verticalità su L'ultimo era su L'ultimo era su L'ultimo era su scale fireplace Si è presa una cosa in scale E poi ha piccato Mira Voglio capire dove li metti Mira Hai visto in questa mappa Mira? Sopra Che sono scarse Gioca una volta questa mappa Si si Guarda il corridoio il Mira Alla Se non mi fai finire Non ho mai visto Mira Perché una volta l'ho giocata a questa mappa Lei mi deve fare finire Ho una knowledge di un clichetto morto Che Insomma È il primo torneo missato Il mio torneo Il mio major Finisce qua Ah Vabbè faccio la dotazione a tutti Ma cosa è quel Mira? L'ho visto ora Tutto a bagno No no Finestra una Finestra una Finestra Finestra a bagno uno Dronano Il braconcino Fuori library Drono maesters Cioè library stairs Il deve Mi sa che è mountain C'è uno corazzato Blitz mountain Nella finestra piano Finestra, finestra piano Sto montando per te Simo Ha detto uno site Finestra al bagno L'ultima finestra L'infusorio L'infusorio in salarium L'infusorio L'infusorio è venuta in bagno Cosa sta facendo Mira? Mira, in bathroom, sai? Sì Sì, non c'è l'Avatar altra parte È mort Non pique, stop pique L'infusorio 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 è in Prende la bomba Vai da solarium Vai a sinistra Ah, sto solo pixel L'infusorio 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 è in campo Più o meno Non è un solarium Ma la camera A destra, a destra, a destra Sempre No, no Bravissimo L'infusorio è in campo Buono, buono, buono GG E che c'è? E che c'è? Oh GG GG, che culo cosa? Che cosa? La mia mainstream Knowledge di CS Di sette anni fa Quando ancora avevo i capelli Che cazzo vuoi? Non fotti con me Tu volendo ce li avresti ancora i capelli Non te volevo dire Vabbè, ma sono fresh e in E faccio un modello di intimissimo, ok? Vabbè A presto A presto A presto A presto